Oroscopo 2024. Previsioni astrologiche segno per segno. Ariete. Amore. Il 2024 sarà un anno di grandi cambiamenti sentimentali. L'energia di Giove, che si muoverà nella tua zona del romanticismo, porterà incontri significativi e profondi legami. Le relazioni esistenti saranno rafforzate, mentre quelle nuove saranno intense e potenzialmente durature. Lavoro. Questo sarà un anno di prosperità e crescita nella carriera. Saturno nel settore del lavoro favorirà la stabilità, mentre Mercurio porterà nuove idee e opportunità. Le collaborazioni saranno fruttuose e porteranno a raggiungere ogni obiettivo professionale. Toro. Amore. L'anno sarà caratterizzato da relazioni serene e appaganti. Venere. Il pianeta guida del segno, incoraggerà a esprimere i sentimenti più profondi, rendendo le relazioni più forti e sincere. Sia i single che coloro che sono in una relazione, godranno di una vita amorosa armoniosa e appagante. Lavoro. Il 2024 sarà l'anno in cui raccoglierete i frutti del duro lavoro. Grazie all'influenza di Marte, avrete l'energia e la determinazione necessarie per portare a termine tutti i progetti. Le opportunità di avanzamento di carriera saranno numerose e avrete la possibilità di raggiungere importanti traguardi professionali. Gemelli. Amore. L'amore sarà al centro dell'intero anno. Nettuno, nel settore delle relazioni, promette emozioni forti e nuovi incontri. Le stelle favoriranno le relazioni a lungo termine, donando stabilità e armonia. È un ottimo anno per fare il grande passo o rinnovare gli impegni. Lavoro. L'anno 2024 sarà di grande successo. Con Giove nel settore finanziario, avrete l'opportunità di espandere le attività e migliorare la posizione economica. Avrete anche l'occasione di ampliare le competenze e conoscenze, attraverso nuove esperienze lavorative. Cancro. Amore. Quest'anno, l'amore si rivelerà inaspettatamente bello e gratificante. La presenza di venere nel settore romantico, assicura legami profondi e duraturi. Se siete single, potreste incontrare qualcuno che vi completerà a tutti i livelli. Se siete in una relazione, riscoprirete l'intensità dell'amore con il partner. Lavoro. Nel 2024, il lavoro assumerà un nuovo significato. Plutone nel settore lavorativo, vi spingerà a cercare maggiore soddisfazione e a pagamento nel lavoro. Potreste decidere di cambiare carriera, o potreste trovare il coraggio di iniziare quel progetto che avete sempre sognato. Leone. Amore. L'anno 2024 porterà gioia e a pagamento nel mondo sentimentale. Il transito di giove nel settore amoroso porterà esperienze gratificanti e rafforzerà i legami esistenti. Questo sarà un anno di crescita personale, che permetterà di essere più aperti e disponibili verso l'amore. Lavoro. Questo anno, Saturno nel settore delle carriere, porterà l'energia necessaria per raggiungere ogni obiettivo. Potrete realizzare progetti a lungo termine, e ricevere il riconoscimento che meritate. Avrete anche l'opportunità di espandere le competenze, e acquisire nuove abilità. Vergine. Amore. Il 2024 sarà un anno di grandi sviluppi nella tua amorosa. Se siete single, potreste trovare l'amore inaspettato. Se vivete una relazione, potrete approfondire il legame con il partner, e vivere momenti di grande intimità. Lavoro. Quest'anno, grazie all'influenza di Mercurio, potreste fare importanti progressi nella carriera. Potreste avere l'opportunità di avanzare, o di iniziare un nuovo percorso professionale, che vi porterà soddisfazione e successo. Bilancia. Amore. Quest'anno riserverà un viaggio emozionante nel mondo dei sentimenti. Grazie all'influenza di Venere, scoprirete nuove sfaccettature dell'amore, e approfondirete il legame con il partner. Se siete single, è il momento di lasciarti alle spalle le vecchie paure, e aprirsi a nuove esperienze. Lavoro. Il 2024 offrirà molte opportunità di crescita professionale. Giove nel settore lavorativo, porterà fortuna e successo. Sarà un anno di grandi risultati, grazie al duro lavoro, e alla dedizione. Scorpione. Amore. Quest'anno, la vita sentimentale si arricchirà di nuove emozioni. La posizione di Plutone favorirà incontri intensi, e passioni ardenti. Le relazioni attuali si approfondiranno, e le nuove relazioni avranno la possibilità di diventare qualcosa di serio e duraturo. Lavoro. Nel 2024, potrete realizzare i vostri sogni professionali. Con Saturno nel settore della carriera, avrete la determinazione e l'energia necessarie per affrontare le sfide, e ottenere ciò che desiderate. Sarà un anno di grandi risultati, e soddisfazioni professionali. Sagittario. Amore. Il vostro cuore sarà colmo di gioia nel 2024. La presenza di Giove nel settore amoroso promette grandi felicità, e momenti di intimità indimenticabili. Se siete single, avrete l'opportunità di incontrare la persona giusta. Se siete in una relazione, approfondirete il legame con il partner. Lavoro. Quest'anno, Mercurio nel settore lavorativo porterà nuove idee, e opportunità. Sarà un anno di cambiamenti positivi, e di successo. Potrete sfruttare le vostre abilità e talenti, per realizzare i vostri obiettivi professionali. Capricorno. Amore. Il 2024 sarà un anno ricco di momenti felici e amorevoli. La presenza di Saturno nel settore romantico, assicurerà stabilità e serenità nelle relazioni. Questo sarà un periodo di grande crescita personale, che porterà a comprendere meglio se stessi, e i vostri sentimenti. Lavoro. Plutone nel settore lavorativo, vi aiuterà a trasformare le sfide in opportunità. Potrete contare sulla vostra determinazione, e sul duro lavoro, per raggiungere nuovi traguardi professionali. Sarà un anno di grande crescita, e successo. Acquario. Amore. L'anno 2024 vi vedrà pieni di amore e passione. Con venere nel settore amoroso, potreste sperimentare nuove ed emozionanti avventure romantiche. Le relazioni esistenti saranno rafforzate, mentre le nuove relazioni, promettono di essere intense e gratificanti. Lavoro. Quest'anno, con Giove nel settore lavorativo, avrete la possibilità di esplorare nuove opportunità, e di raggiungere i vostri obiettivi professionali. Sarà un anno di progressi e successi, che vi porteranno ad acquisire maggiore fiducia nelle vostre capacità. Tesci. Amore. Nel 2024, Nettuno regalerà esperienze d'amore profonde e significative. Che siate in una relazione, o single, quest'anno vi permetterà di vivere emozioni intense, e di consolidare i tuoi sentimenti. Sarà un periodo di crescita personale, e di comprensione delle tue esigenze affettive. Lavoro. Quest'anno, Mercurio nel settore lavorativo, porterà ispirazione e nuove idee. Potrete sfruttare al meglio le vostre competenze e talenti, per raggiungere i vostri obiettivi professionali. Sarà un anno di successo, e soddisfazione professionale.